Eccolo di fronte a voi, alle 8:01, pronto per il saluto iniziale. Buongiorno comandante, a lei e a tutto il suo equipaggio dalla città di Jesolo. Mama Youth, il motto coniato dai piloti della seconda guerra mondiale, oggi è utilizzato dai nostri equipaggi come augurio di buon auspicio prima di ogni missione. Ed eccoli qua, sulla vostra